Ragazzi, buongiorno, volete vedere una cosa? Oggi vi faccio vedere un tappeto magico. Guardate che bellissimo, guardate. Guardate qua, guardate, questo è un tappeto magico. Guardate, questa è una bellissima sfoglia di mozzarella. Ma facciamo pistacchi, mortadella e lime. Venite a presa a me. Un tappeto magico sta qua, l'ho steso. Prepariamo il pesto di pistacchio. Ho preso dei pistacchi non trattati, non salati. Ecco qua, li mettiamo nel mixer. Poi ho pigliato il mio cubetto di ghiaccio al basilico e qualche pezzetto di parmigiano reggiano. Ci va casminuzza a rente. Un goccino d'acqua e a sentimento sempre un giro. Siate generosi e abbondanti. E ora ci facciamo una bella frullata. Ragazzi, guardate che bella crema di pistacchio, che bel pesto di pistacchio che abbiamo ottenuto. Ora ci abbiamo tutto quanto a spalmare un po' di tappeto magico e vi faccio volare. Vi faccio volare con me. Ecco qua, sentite sempre come metto duro il fravocatore. Facete conto che state facendo una leccata a una parete, come diciamo a Napoli, no? Fravocatore sta facendo una leccata, una steseggiamento. Questa è una stesa di pistacchio. Ecco qua, mo ci mettiamo la mortadella. Guardate che profumo, guardate qua che bellezza sta la mortadella, guardate. Ecco qua, 200 grammi di mortadella. Questo tappeto magico di mozzarella, no? Ve lo potete far arrivare dal vostro salumiere, ce lo dite, mi serve una sfoglia di mozzarella, gliela ordinate un giorno prima e quelli il giorno dopo ve la fa trovare, perché non è poi così difficile, diciamo, trovarla, non ci vuole niente, basta che ci dici tu casare vostri fiducia e chi lo va a far trovare. Ed è veramente una specialità. Ecco, una sfoglia di mozzarella che sta, vedete, mangiano 10 persone. Potete fare un aperitivo sfizioso, potete mettere in mezzo a un bello panino cavolo e croccante. Guardate qua che bellezza, guardate qua, guardate che squisitezza. E mo ci do una botta di freschezza con un po' di lime grattugiato sopra. Se non tenete il lime ci potete mettere pure un limone fresco. A me mi piace assai il lime. Ci faccio una bella rattata, già sapete, non rattata per farci i pesti, ma una bella rattata e limone. Mi raccomando, grattate il lime o fa tutta la mortadella. E mo la andiamo a rotolare sul bello creatura, a così, vedete? Come fosse un salsiccia. È troppo bello, guardate qua. Guardate che bellezza. Dopo che l'avete arrabbiato come un salsiccio, lo tagliate a fettine, a così. Vedete? Guardate qua che bellezza. E lo mettete in una vassoia. Ecco qua ragazzi, guardate qua che bellezza. Che profumo e che bontà. Mo li avvolgo in una pellicola, li metto in due frigoriferi, faccio tostare poco. Stasera vado a prendere 2 panini caldi al forno, mi metto mezzo a un panino e mi arregriglio. Un bello bacio e una buona giornata a tutti quanti voi.